musica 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 abbiamo appena trovato l'acqua pizzantica dalla San Pellegrino musica fermi tutti io è un mese che sto campando d'acqua sgasata c'è quest'acqua qua di merda sto campando adesso ce la so tutte le guida la guarda come fosse oro musica ok musica musica è in intensità musica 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.